È una nuova ondata di giustizia che coinvolge tutti. Allora, anche gli operatori, nei mercati, in ogni luogo, facciano il loro dovere. Il giro di vite è appena iniziato, l'annuncio arriva al bilancio finale delle Fiamme Gialle per il 2011, lotta senza quartiere, l'evasione fiscale. Lo stesso comandante generale della Guardia di Finanza del Veneto racconta di essere passato qualche volta con la famiglia al mercato del pesce di Rialto senza vedere l'ombra di uno scontrino, ma la nuova ondata di giustizia riguarderà tutte le categorie, dai commercianti ai liberi professionisti finora intoccabili come notai e avvocati. Vale per tutti, non ci sono sconti di pena, è un'espressione non molto bella, però è soltanto provocatoria. Lotta senza quartiere all'evasione fiscale, manca prima di tutto la cultura. La gente è disabituata a chiedere lo scontrino e gli operatori, ai quali va comunque il pieno profondo rispetto, non sono abituati nemmeno loro a fare giustizia tributaria. Venezia al top in regione per gli evasori totali nel 2011 e i primi controlli del 2012 sembrano confermare la diffusione dei furbetti. Ma che la musica sia cambiata lo dice il numero di chiamate al 117 per segnalare irregolarità, chiamate sempre meno anonime. Intanto c'è un altro fronte di preoccupazione, la crisi che morde gli imprenditori fino a farli cedere alle infiltrazioni della malavita organizzata. Mafia di stampo tradizionale alleata con la malavita cinese. Il pericolo ha una sua valenza in un territorio veneziano dove esistono 30.000 attività commerciali in mano orientale. Nel mirino delle Fiamme Gialle il pericolo riciclaggio di denaro. Come confermato da un dato eclatante, all'aeroporto di Tessera in un anno quadruplicati i sequestri di valuta illegale in uscita dall'Italia. È lecito interrogarsi quale riutilizzazione ricevano una volta giunti nei paesi di destinazione e magari ritornati sotto altra forma verso il nostro paese. Dalle Fiamme Gialle un appello agli industriali. Resistete alle lusinghe di qualcuno che per penetrare il tessuto economico onesto di questa regione offre la possibilità di se stessi per acquistare, acquisire, penetrare nel tessuto economico.